La notizia è di quelle che lascia amareggiati e sconcertati. I due agenti intervenuti per bloccare i rapinatori che hanno freddato il carabiniere in Puglia qualche giorno fa si trovano oggi iscritti sul registro indagati per eccesso colposo nell'uso legittimo delle armi. Avete capito bene, sono indagati gli agenti che sono intervenuti a tutela non solo del loro collega ucciso, ma della sicurezza di tutti noi. Immediatamente qualcuno si affretta a dire ma è certamente un atto dovuto. A nostro modo di vedere non ci può essere un atto dovuto che colpisce le donne e gli uomini che in divisa agiscono per la sicurezza di tutti noi. Abbiamo compiuto un primo passo col DL Sicurezza e il governo Meloni ha deciso di estendere le tutele per gli appartenenti alle forze dell'ordine, ma anche se sappiamo che la sinistra si è già detta contraria, intendiamo andare oltre. Non può esserci un'iscrizione sul registro dei indagati per chi agisce a tutela di tutti noi. È un impegno che assumiamo come abbiamo assunti altri e intendiamo portarlo a termine, perché notizie come queste sono semplicemente inaccettabili.